Affrontiamo adesso l'argomento dei numeri decimali. Non prendete paura per lo schema, ve lo spiegherò passo passo. In matematica i numeri decimali si suddividono in due sottoinsiemi: numeri decimali limitati, l'insieme dei numeri decimali limitati, e l'insieme dei numeri decimali illimitati. A loro volta i numeri decimali illimitati si suddividono nei sottoinsiemi di numeri decimali illimitati periodici e numeri decimali illimitati non periodici. A loro volta i numeri decimali illimitati periodici si suddividono in altri due sottoinsiemi: l'insieme dei numeri decimali illimitati periodici semplici e l'insieme dei numeri decimali illimitati periodici misti. Va bene? Parliamo di numeri decimali limitati. Facciamo un esempio: 7,24. A destra della virgola, va bene? Quindi non parliamo più di numeri naturali o interi, va bene? Numeri tipicamente senza la parte decimale. Adesso siamo nell'insieme dei razionali, è giusto che cominciamo a parlare anche della parte decimale dei numeri. Cosa significa 7,24? Significa che abbiamo solo due cifre dopo la virgola e il numero si ferma lì, non abbiamo altre cifre dopo i centesimi, dopo i 4 centesimi, va bene? Il numero è limitato, d'accordo? Questi numeri, passando adesso all'insieme dei numeri razionali, cioè i numeri esprimibili sotto forma di frazione, hanno una loro origine. Quali origine? Sono originati da frazioni con denominatore contenente solo fattori 2 o 5. Va bene? Facciamo un esempio di denominatori contenenti solo, quindi scomposti in fattori, contengono solo il 2 e il 5. Esempio: un mezzo, denominatore che contiene solo fattore 2. Un ottavo, scomposti in fattori, solo il fattore 2. Un decimo, se scomponiamo i fattori 10, 10 è uguale a 2 per 5. Va bene? Un cinquantesimo, fattore che contiene 2 e 5. Perché? Perché 50 è 5 per 10, va bene? Cioè 5 del secondo per 2, scomposti in fattori. Vedete? Queste frazioni, d'accordo? Beh, il numeratore chiaramente, adesso lo diciamo, possiamo avere tutti i numeri che vogliamo, d'accordo? Facciamo quindi un esempio con numeratori anche diversi da 1, un mezzo, 15 ottavi, 3 decimi, meno 7 cinquantesimi, sono tutte frazioni che originano numeri decimali limitati, proprio perché i denominatori contengono solo, se scomposti in fattori 2 oppure 5. D'accordo? Lo logico significa, ha il significato dell'unione, quindi possono contenere o solo 2 o solo 5 oppure 2 e 5 assieme. Facciamo l'ultimo esempio: 7 quinti. D'accordo? È contemplato anche il caso che il denominatore contenga solo il fattore 5, va bene? O 7/25esimi, tutto per dire, 5 del secondo. D'accordo? Andiamo sui numeri decimali illimitati, periodici, semplici. I numeri decimali periodici semplici sono per esempio questi: hanno una parte intera, va bene? Virgola, e una parte decimale, d'accordo? Che è caratterizzata interamente da un periodo, cioè da una cifra o più cifre da una cifra sola, scusate, o più cifre, sì, che si ripetono infinitamente, un numero infinito di volte. Per esempio, meno 2,3, possiamo anche avere più cifre, meno 2,75 periodico, ecco. Quindi questo qua sarebbe meno 2,75, 75, 75, eccetera, eccetera. Va bene?
Da cosa sono originati questi numeri decimali illimitati periodici semplici? Sono originati da frazioni con denominatore contenenti solo fattori diversi da 2 o 5. Quindi assolutamente queste frazioni non devono contenere denominatori che, scomposti in fattori, hanno appunto fattori 2 o 5. Assolutamente non li possono avere. Facciamo un esempio. Meno 8 terzi, d'accordo? 2,77, va bene? Meno 4 tredicesimi, eccetera, eccetera. Qua abbiamo solo il fattore 3, qua abbiamo il fattore 7 e 11, qua abbiamo il fattore 13. Vedete, in nessun caso abbiamo denominatori che, se scomposti in fattori, hanno appunto dei fattori 2 o 5. D'accordo? Ecco qui. Periodici semplici, quindi senza antiperiodo. Cos'è l'antiperiodo? L'antiperiodo, e passiamo quindi adesso ai decimali limitati periodici misti, è quella cifra compresa tra la virgola e il periodo. Va bene? Guardate questo esempio. 25,1, 72, 72, 72, 72, che dà luogo a 25,1 senza periodo, vedete, 7,2 periodico. Va bene? Il periodo non comincia subito dopo la virgola come in questo caso, ma comincia dopo una o più cifre. Va bene? Questi numeri decimali limitati periodici misti sono originati da frazioni con denominatori contenenti sia fattori 2 o 5 che fattori diversi da 2 o 5. Va bene? Per esempio, 13 sesti. Il 6 contiene come fattori 2 e 3. 2 nell'insieme di 2 o 5, 3 nell'insieme di fattori diversi da 2 o 5. Altra frazione. 4 55esimi. 55 scomposto in fattori a 5 per 11, vedete, contiene il 5, fattori di questo insieme, e contiene l'11, fattori diversi da 2 o 5. D'accordo? Cosa sono invece, infine, i numeri decimali limitati non periodici? Questi, come dire, esulano, escono, sono elementi non compresi nell'insieme che stiamo studiando, cioè quello di irrazionali. Sono quindi i numeri irrazionali. Si indicano con la lettera I maiuscola, sono numeri che non si possono esprimere sotto forma di frazione. D'accordo? Quindi questa è la definizione di numeri irrazionali. Numeri razionali e numeri decimali limitati non periodici sono la stessa identica cosa. Sono numeri che non si possono esprimere sotto forma di frazione. Vedremo in un altro contributo video una breve dimostrazione, d'accordo? Dove appunto dimostreremo che radice di 2, numero tipicamente irrazionale, non si può esprimere sotto forma di frazione. Va bene? Abbiamo parlato di questi numeri irrazionali, abbiamo introdotto questo insieme. Benissimo. Sono in relazione tra loro gli irrazionali e irrazionali? Certo, perché l'unione tra gli irrazionali e irrazionali dà luogo all'insieme dei numeri reali, tutti i numeri che abbiamo appunto in matematica. Va bene? Attenzione, diremo qualcosa di più. L'insieme degli irrazionali e l'insieme di razionali, insiemi non vuoti, sono disgiunti, cioè la loro intersezione dà insieme vuoto. La loro unione dà l'insieme R e quindi per definizione i razionali e gli irrazionali costituiscono una partizione dell'insieme R di reali. D'accordo? Bene, diamo una cancellata e vediamo di fare alcuni esempi di passaggio da frazioni a numeri decimali e viceversa, da numeri decimali alle frazioni generatrici. D'accordo? Partiamo
Iniziamo subito con un esempio di numero decimale limitato e vediamo come si origina da una frazione, d'accordo? Anzi, facciamo una roba del genere, andiamo a generare da tre frazioni tre tipi di numeri decimali, uno limitato, uno illimitato periodico semplice e uno illimitato periodico misto. Come lo facciamo? Tramite la divisione euclidea. 14 quinti, per esempio, è uguale a 14 diviso 5. Divisione euclidea, il 5 nel 14 ci sta 2 volte, quindi il resto di 4, aggiungo uno 0, metto una virgola, il 5 nel 40 ci sta 8 volte. 14 quinti è uguale a 2,8, decimale limitato, d'accordo? Vi faccio notare che il denominatore contiene solo fattori 2 o 5, in questo caso contiene solo il 5. Ecco che il decimale è limitato, va bene? Andiamo ora a vedere un esempio di frazione con denominatore che contiene fattori che sono diversi da 2 o 5. Cosa ci aspettiamo? Di ottenere un decimale illimitato periodico semplice. 20 diviso 11 è uguale, l'11 nel 20 ci sta una volta con il resto di 9, aggiungo uno 0, metto la virgola, l'11 nel 90 ci sta 8 volte con il resto di 2, aggiungo uno 0, l'11 nel 20 ci sta una volta con il resto di 9, aggiungo uno 0, 8 con il resto di 2, aggiungo uno 0, 1, eccetera, eccetera, eccetera. Cosa ottengo? 20 undicesimi è uguale a 1,81 periodico. Vedete, non è presente l'antiperiodo, è un numero decimale illimitato periodico semplice. Bene? Ora facciamo un esempio di numero decimale illimitato periodico misto. Per esempio, un sesto. Vedete che il 6, scomposto in fattori, è 2 per 3, contiene quindi fattori che appartengono sia all'insieme costituito da fattori 2 o fattori 5 che da fattori, come 3, diversi da 2 o 5. 1 diviso 6. Cosa fa 1 diviso 6? Sta 0 volte, il 6 nell'1, aggiungo uno 0 e metto una virgola, con il resto di 4, sì, d'accordo. 1 diviso 6, appunto, il 6 nell'1 ci sta 0 volte, d'accordo? Con il resto di 1, aggiungo uno 0 e metto la virgola, d'accordo? Il 6 nel 10 ci sta una volta, quindi il resto di 4, aggiungo uno 0, il 6 nel 40 ci sta 6 volte, con il resto di 4, perché 6 per 6 fa 36, 6 volte, eccetera, eccetera. Vedete che un sesto è uguale a 0,16 periodico. E questo è un decimale illimitato periodico misto. Va bene? Così abbiamo affrontato il passaggio da numeri espressi sotto forma di frazioni a numeri decimali. Adesso andiamo a affrontare il passaggio contrario. Va bene? Cioè passiamo dai numeri decimali alle frazioni. Quando il numero è decimale limitato, come operiamo? Allora guardate, guardiamo il numero decimale come se fosse una frazione.
ovviamente con 1 al denominatore, dato che 1 è l'elemento neutro della divisione. Sappiamo che 2,8 diviso 1 è proprio 2,8. Benissimo, dobbiamo adesso utilizzare la proprietà invariantiva. Va bene? Contiamo, qua notiamo che abbiamo una cifra significativa dopo le virgole, cioè l'8. Va bene? Vedete che 2,8. Dopo la virgola, poi qua avremo una serie di zeri. L'ultima cifra significativa dopo la virgola è l'8, una sola. E quindi dobbiamo moltiplicare numeratore e denominatore per potenza di 10 con un esponente uguale al numero delle cifre significative del numero da trasformare dopo la virgola, cioè in questo caso 10 alla 1. Cosa otteniamo? 28 fratto 10, che ridotto ai minimi termini, dividiamo per 2, quindi cosa otteniamo? 14 quinti. Va bene? Ecco qua i 14 quinti di partenza. D'accordo? Se avevamo due cifre dopo la virgola, dovevamo moltiplicare e dividere per 10 alla seconda. Se avevamo 3 cifre dopo la virgola, per 10 alla terza, per 10 alla terza, eccetera, eccetera, eccetera. Va bene? Andiamo ora a trasformare gli altri due numeri decimali, il periodico illimitati stavolta, periodico semplice e il periodico misto, affrontando quella che è una regoletta nota fin dai tempi delle medie. Come facciamo a esprimere un numero decimale illimitato periodico in forma di frazione? La regola vale sia per il periodico semplice che per il periodico misto. Noi dobbiamo scrivere questo numero sotto forma di frazione, dove al numeratore abbiamo la differenza tra tutto quanto il numero, espresso senza periodo, mi raccomando, espresso senza virgola, 181, e scriviamo 181. Questo è il minuendo. Il sottraendo è tutto il numero escluso il periodo. Se noi mettiamo una mano sopra il periodo, ci resta come cifra 1. Al denominatore mettiamo tanti 9 quante sono le cifre del periodo, un 9 e un 9, quindi 99, tanti zeri quante sono le cifre dell'antiperiodo. In questo caso il numero periodico è semplice, non c'è l'antiperiodo, quindi non mettiamo zeri. Cosa otteniamo? 180 fratto 99 diviso 9 sopra e sotto 20 undicesimi. Ecco qui la frazione generatrice di partenza. Va bene? Andiamo infine a trasformare 0,16 periodico. La regola è sempre la stessa, dobbiamo quindi costruire questa frazione dove al numeratore abbiamo tutto il numero senza virgola, senza il segno del periodo come minuendo, meno tutto il numero escluso il periodo. Cosa mi resta? La cifra 1 come sottraendo. Al denominatore tanti 9 quante sono le cifre del periodo, un 9, tanti zeri quante sono le cifre dell'antiperiodo. In questo caso abbiamo una cifra come antiperiodo. Otteniamo 15 fratto 90, che scomposti in fattori, scusate che è semplificata, cosa mi dà? Divisione per 15 diviso 15, un sesto. Va bene?